SEMPRE DITUDO AL MECHANONE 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 STAVO FRIE MECHANONE SEMPRE DITUDO AL MECHANONE SEMPRE DITUDO AL MECHANONE SEMPRE ANXO SEMPRE DITUDO AL MECHANONE SEMPRE DITUDO AL MECHANONO REGINA DEL LAPACE Preghiamo O Padre che ci hai dato come noi con il Paolo di Dio Regina dell'amore Regina di misericordia Regina della pace Regina degli Angeli Regina dei Patriarchi Regina dei Profeti Regina degli Apostoli Regina dei Confessori della Fede Regina delle Vergini Regina di tutti i Santi Regina concepita senza peccato originale Agliello di Dio che toglie i peccati del mondo Perdona Agliello di Dio che toglie i peccati del mondo Agliello di Dio che toglie i peccati del mondo Preghiamo Preghiamo Sfettino di Dio che toglie i peccati del mondo Gesù. Ave Maria piena di grazia il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazia il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazia il Signore è con te. Sia gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. L'ho dato sempre sia. Gesù mio, perdona le nostre colpe e salvaci dal fuoco dell'inferno. Porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose, della tua divina misericordia. O Dio sì, per lui. Dio, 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 Dio. Dio, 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 D l'autore della vita, a tutti voi che celebrate con fede la solennità dell'assunzione della beata Vergine Maria, conceda il Signore la salute del corpo e la consolazione dello Spirito e la benedizione di Onnipotente Padre, il Figlio e Spirito Santo conceda su di noi e con noi rimanga sempre, amico. Grazie a tutti.